Rieccoci nuovamente ritornati nel mio salotto, il salotto di Pamela. Dopo la pubblicità voglio chiamare qui con me il presidente Patrizio e la sua moglie Paola dell'ABC Dance. Venite qui con me che così vi faccio una piccola domandina, facciamogli anche un clamoroso applauso. Buonasera a tutti. Buonasera, buonasera. Magari mi sposto da questo lato così lascio la moglie vicino. È veramente un onore e un piacere avervi qui con noi in questa meravigliosa noi serata. Molto contenti di partecipare, sì. Ma raccontatemi un po' la vostra storia. Allora, ABC Dance è una scuola di ballo cui noi siamo maestri, facciamo il ballo cosiddetto tradizionale, ballo da sala, il liscio unificato, e assieme agli altri maestri Massimo e Chiara facciamo anche i balli latinoamericani. Noi non facciamo ballo da competizione, ma facciamo quello che si chiama normalmente il ballo sociale, cioè insegniamo alla gente ad andarsi a divertire in sala da ballo e nelle occasioni danzanti. Ecco, questa sera noi volevamo presentare 3 balli: il valzer inglese, che in Italia si chiama normalmente valzer lento, il foxtrot e la mazurka. Poi noi facciamo anche, come dicevo prima, anche altri balli, ma sia per motivi di tempo sia per motivi tecnici legati anche allo spazio pensiamo che questi siano i 3 balli che noi presenteremo con i nostri allievi, che ripeto non sono dei competitori, ma sono delle persone che vengono da noi a ballare, che hanno imparato e che si dilettano e si divertono a ballare. Volevo spiegare un momento il primo ballo, se assolutamente è possibile. Sì, prego. Il valzer inglese è un valzer che in Italia si chiama appunto valzer lento, che ho detto, nasce in Inghilterra dopo essere nato il valzer viennese, appunto a Vienna. I puritani inglesi ritenevano che il valzer viennese permettesse agli uomini e alle donne di stare troppo appiccicati, e allora i puritani lo ridussero di tempo, in maniera tale che il contatto tra i 2 ballerini fosse meno forte. Che bella questa cosa! Quindi là è un ballo in 3 tempi, 1, 2, 3, e il valzer appunto lento ha 26, si dice 28, 30 battute per minuto, cioè questo 1, 2, 3 viene ripetuto in 1 minuto per 28-30 volte, contro invece le 56 volte, esattamente il doppio, in cui si sviluppa invece il valzer viennese. Ecco il motivo per il quale gli inglesi hanno voluto ridurre. Allora non vedo l'ora di vederli. Ecco, cosa dite? Diamo il via? Diamo il via ai ballerini che Paola presenterà. Prego Paola. Buonasera a tutti. Allora vi presento la prima coppia di Eliana e Paolo con il valzer inglese. Vi lascio questo meraviglioso momento vostro. Buona fortuna. It was fascination, I know, and it might have ended right then at the start. Just a passing glance, just a brief romance, and I might have gone on my way, empty-hearted. It was fascination, I know, seeing you alone with the moonlight above. Then I touch your hand and next moment I kiss you. Fascination turned to love. Complimenti, ma facciamo un bellissimo applauso. Intanto, bravi. Intanto sento già l'odorino che sta iniziando, c'è Gianfranco Moro e Sileno Zottino che appunto stanno iniziando a fare il club sandwich, che io so pubblico da casa, da chi ci sta seguendo da tutto il mondo, dal Brasile. Eu sei que vocês estão com vontade de experimentar esse club sandwich
do Gianfranco. Purtroppo io parlo un po' italiano, un po' portoghese, perché so che ci sono tante persone che ci seguono da casa, ma assolutamente non è per mancare di rispetto ai nostri telespettatori italiani e da tutte le persone che ci stanno guardando da tutto il mondo. Passiamo allora appunto a fare alcune altre domande alla titolare di MZ, agenzia di disbrigo pratiche, che mi ha toccato anche tantissimo la sua storia, perché tante persone appunto passano determinate situazioni della vita, che l'importante, dico sempre, è imparare a rialzarsi. Assolutamente sempre, no signora Marina? Esattamente. Allora le chiedo, come aiutate i clienti a districarsi tra burocrazia e pratiche amministrative? Allora, praticamente mi chiamano i clienti, mi mandano mail oppure mi chiamano telefonicamente, mi chiedono il tipo di pratica che devono fare, io gli supporto anche con una consulenza su quelle che sono le nuove normative, se ci sono stati dei cambiamenti negli anni, e gli indico praticamente i documenti che mi devono produrre e poi gli faccio io l'intera pratica, praticamente gliela confeziono finita e gli invio le ricevute praticamente di fine pratica e basta. E le tempistiche? Le tempistiche sono immediate, cioè nel senso che loro mi chiamano, mi mandano la mail con i documenti eccetera, il giorno stesso o il giorno dopo io gli faccio già la pratica. Ok, sì. E quali sono secondo lei gli errori più comuni che i clienti fanno prima di rivolgersi a voi? Provano a fare le pratiche senza sapere da che parte girarsi. Io ho trovato anche commercialisti che non sanno proprio da che parte andare e purtroppo, come dicevo prima, la normativa è diversa tra comune e comune. Diciamo che la Camera di Commercio, bene o male, c'è un regolamento, più o meno tutti lo seguono, agenzie entrate lo stesso, quello che si sbaglia più frequentemente è la pratica da inviare al comune per aperture varie, di un bar, di un centro estetico, la parrucchiera, un negozio, un esercizio di vicinato. Lì si sbaglia spesso perché non si sanno le normative. La SCIA? La famosa SCIA, esatto, di inizio attività, sì, ma ce ne sono tante altre e lì si sbaglia. Rivolgersi alla sua agenzia ora come ora è la miglior cosa, perché a volte rischiamo di fare degli errori che dopo anche ci perdiamo su determinate email, magari non si riesce neanche a dormire magari la notte perché sa che il giorno dopo deve mandare delle email al comune, deve mandare un'email a un'altra persona. Sì. Basta solamente rivolgersi a lei e fa tutta la sua agenzia. Insomma, esatto, no? Adesso c'è il portale di imprese in un giorno per i comuni e lì bisogna compilare, pagare i diritti al comune, quindi spesso e volentieri quando si sbaglia poi è anche difficile farsi restituire magari i diritti dal comune e rifare la pratica, perciò perdi tempo tu, poi chiami me, quindi hai un doppio costo. Ok, grazie signora Marina per questa intervista, dopo comunque ci andrà a dare tutti i suoi contatti per poterla contattare e venire a chiederle appunto tutti gli accertamenti. Certo. Passiamo al signor Massimo Cerbarano, titolare dell'azienda L'Artigiano del Libro. So che comunque ci ha portato anche dei libri, no? Che mi stava spiegando prima, che appunto lei fa vari pensieri, racconta storie abbastanza divertenti, no? Anche sì. Posso prenderne uno? Prego, l'ho portati apposta. Allora, qui abbiamo, io da piccolo volevo fare il circo. La storia di cui accennavo prima, di questo operaio qua di Spinea che però sognava di aprire un circo da bambino, poi col passare dell'età il sogno è rimasto, si è solamente perfezionato, nel senso che lui è diventato un DJ. Così. E quindi vedono un po' tutti. Ha iniziato a fare i matrimoni, dopodiché è passato agli eventi aziendali, adesso è riuscito a aprirsi questa azienda per conto suo e quindi ha fatto questo famoso passaggio e una volta fatto il passaggio ha detto mi merito anche il libro. Bravo. Lui adesso va in giro e non si promuove con il classico bigliettino da visita, se vede un cliente o un'azienda interessata gli lascia direttamente il libro. E il Faggio Rosa invece? Faggio Rosa è invece un libro autoreferenziale, cioè questa persona che abita nel Padovano che si chiama Faggin. Per privacy non dico nient'altro, perché sennò... però aveva la particolarità che il nome ricorda molto il faggio e quindi veniva soprannominato così. Usava sempre un cappellino rosa per cui era chiamato il Faggio Rosa. Racconta la sua storia, è una persona, un privato, una persona normale come tutti, però voleva che fosse messa sul libro la sua storia di ragazzo cresciuto con tante difficoltà perché i genitori erano imprenditori di quelli di una volta che lavoravano 100 ore al giorno. Certo. Insomma è cresciuto quasi da solo
e lui è cresciuto con 1000 difficoltà, ne ha avute diverse, adesso non sto qui a sottolineare, e è riuscito a trovare però la sua indipendenza, adesso vive da solo e voleva che questa storia, Bellissimo. in parte vincente perché insomma è riuscito a superare i suoi problemi, venisse. Pancia mia, fatica panna. Che bella. Quella è una raccolta di fiabe per bambini, Sì? sì, che mi è piaciuto, insomma. C'è anche il suo nome, Max Cerba. Cerba, esatto, chiamiamolo nome d'arte. Sì. Diverse fiabe agli inizi, per questo progetto ha quasi 10 anni, le prime storielle le ho inserite tutte Sì. lì, un potpourri di prime storie per bambini, perché l'artigiano del libro nasce principalmente per bambini, poi si è evoluto in varie sfaccettature. Bella questa frase che appunto ha inserito nel libro di Wisława Szymborska, si legge così, giusto? Szymborska? Ah, Questa, ok, sì. Szymborska. Leggere libri è il gioco più bello che l'umanità abbia mai inventato. È proprio vero, perché si apre una mente Sì. di determinate persone che non, appunto, si è sempre detto, non si smette mai di imparare. E le chiedo, signor Max, bello chiamarlo appunto Max, dalle altre, diciamo, concorrenze, cosa la distingue diversamente da loro? Grazie per la domanda, stupenda, non ci siamo messi d'accordo, giuro, ma è una domanda infatti, ma mi è venuta bellissima, adesso. perché lo dico con pochissima umiltà, lo so, ma non ho concorrenza. Al momento non esiste nessuno che dà un servizio simile, sembra che ci siamo messi veramente d'accordo. Sì. Se voi cercate anche in rete trovate sì libri personalizzati, ma non sono personalizzati, nel senso che i libri sono già precompilati, viene cambiato la copertina, mettono una faccia piuttosto che un'altra, o il nome dei personaggi, invece di essere Cappuccetto Rosso lo chiamano Pietro, ma la storia è già preparata. Quello che faccio io è preparare la storia da zero su volontà del cliente, su quello che mi chiede il cliente. Al momento non ho concorrenza, a meno che uno non si prenda un ghostwriter. Magari da oggi inizia. No, in realtà ho scelto questo settore proprio perché ho visto che non c'è concorrenza ed è difficile anche averla, secondo me, perché è impegnativo, ti deve veramente piacere. Sì. Oggi vanno tanti altri prodotti che sono fatti in serie, stampa, produci e via. Qua no, qua anche i tempi di consegna sono un po' più lunghi rispetto a quello che il mercato vorrebbe. Sì, perché scrivere una storia, inventare, mettere comunque anche un design diverso, Sì, cambia. è impegnativo, Cambia sì. completamente. Però è appagante. È un lavoro sì. artigianale. Bravissimo. Una passione è una Artigianale. passione. Va bene, Sir Max, grazie mille per le sue risposte, anche se la domanda non era programmata, però è stata bella, volevo proprio chiedergliela. Passiamo appunto a Renato Povellato, presidente dell'Associazione Sovranazionale del Popolo Veneto. Prima le stavo chiedendo appunto, signor Renato, per il discorso della lingua a livello appunto internazionale, perché magari sedi come l'ONU si discute appunto il linguaggio della lingua veneta. Certo. Difatti, ecco, noi il 26 e il 27 novembre, quindi la scorsa settimana, abbiamo fatto 3 giorni, abbiamo partecipato appunto a un forum dell'ONU dedicato proprio ai popoli non riconosciuti. Si chiama Minority Issues e vuole praticamente appunto, c'erano più di 100 associazioni come la nostra che arrivavano da tutto il mondo, in più dopo ci sono anche gli stati che fanno parte all'ONU. Quindi abbiamo fatto il nostro intervento, gli interventi massimi sono di 2 minuti, dove abbiamo parlato ovviamente del nostro popolo, soprattutto rivendicando, in base alle normative internazionali che ho letto prima, rivendicando sia il riconoscimento del popolo veneto, ma anche, come appunto la domanda che mi ha fatto lei, della lingua veneta, perché tra l'altro nessuno lo sa, in Italia ci sono lingue che sono riconosciute dallo Stato italiano, ma la lingua veneta, che tra l'altro ha una cultura millenaria, noi arriviamo dalla Repubblica Serenissima Veneta, non è riconosciuta, quindi vogliamo inserire anche all'interno dello Stato italiano che sia riconosciuta anche la lingua veneta, anche perché per esempio ci sono già regioni tipo il Trentino, il Sud Tirolo, il Friuli, che hanno già i cartelli anche in bilingue e soprattutto possono anche portare avanti la loro lingua. È un fatto anche un po' di rispetto per il territorio, soprattutto per le diversità dei popoli e per la cultura dei popoli. Dopo chiaramente ci deve essere una lingua parlata e scritta a livello nazionale, noi non vogliamo sostituire
la lingua veneta all'italiano, ma vogliamo che anche la lingua veneta, la cultura della lingua veneta venga riproposta e si possa parlare anche negli anni futuri. Eh sì, venga conosciuta soprattutto, Certo. no? Conosciuta e anche ricordata, perché In Brasile è riconosciuta, per assurdo, Sì, la lingua sì, veneta in è Brasile vero. è riconosciuta e qui da noi no. tantissime persone che si spostano dal Brasile per poi venire in Italia, magari anche per ferie, magari per delle vacanze, per stare insieme alla famiglia, tornano che sanno già il dialetto veneto, sanno meglio il dialetto veneto. Infatti anch'io sarei una persona che ogni tanto a casa parlo il dialetto veneto, perché mi viene spontaneo, essendo che viviamo in Veneto, viene naturale. Ma che parole imparano per primo nel dialetto veneto? Lascia- Perché lasciamo stare, esatto, lasciamo Non commento. ok. Va bene, grazie mille Renato. Dopo comunque lasciamo tutti i suoi contatti per poterla Certo. contattare, appunto anche per sfruttare questa situazione, anche che lei comunque affronta una battaglia ogni giorno, Certo. no? Perché comunque non è facile per lei. E passiamo appunto a Gianfranco. Che io ho già preparato, ha già eh. preparato Sente il profumo. il club sandwich. Attenzione, sono là non so se si sentiva. con la coda dell'occhio all'interno. sono già che osservo. che Niente, allora guardo. oggi abbiamo presentato abbiamo pensato per lo studio, abbiamo pensato questo club sandwich fatto con prodotti del territorio, ok? Quindi abbiamo della soppressa, abbiamo un formaggio Edamer, abbiamo uova e porro, accompagnati da una salsa rosa e una goccia di mostarda di Cremona, ok? E all'interno, mi ero dimenticato, c'è il radicchio di Treviso, che ce lo conoscono e Io ce lo so che invidiano lei in ha tutto il anche le mondo. sue spezie particolari, no? Assolutamente, Perché poi l'ultima abbiamo volta messo sono le rimasta spezie stupefatta. del nonno, che io ogni tanto mi diverto a mettere qua sopra per far sentire i profumi. Sì. A breve mi darà la ricetta, perché ancora non me l'ha gliel'ha data, data. ma all'interno sono tutti i nostri prodotti, le nostre erbe del territorio. Quindi cosa posso dire? Da questo club sandwich qua posso solo che augurare un buon club sandwich a tutti, giusto? Assolutamente Ok. sì. Ok. Complimenti. Allora, ultima cosa, Sì. nel momento che viene servito, questa per chi non la conoscesse, ok, è una radice di rafano, giusto, di creme, Il creme. ok, e viene grattugiato sopra per dare quel momento particolare al morso del club sandwich. Quindi sicuramente avrete quel una piccantino, piccantezza, no? eccolo Un qua, sì, poco- sì, sì. Una Wow, piccantezza, cambia. però allo stesso tempo me la tiene attenuata dalla salsa rosa. Ok, quindi grazie. Grazie a lei. Grazie. Bene, io direi, prima di mandare in pubblicità e prima anche di mangiarsi quei meravigliosi club sandwich, voglio chiamare qui con me Patrizio e Paola, che ci presenteranno appunto il nome del ballo che balleranno adesso. Eccoci. Prego, a voi il palco. Allora, avete già visto il valzer lento, che era un tempo in 3/4, invece il foxtrot è un tempo in 4/4, è il ballo che adesso presenteremo. Il foxtrot nasce attorno al 1922 in America. Il nome foxtrot è molto discusso, qualcuno dice che vuol dire il trotto della volpe, che è la traduzione letterale di foxtrot, qualcun altro, che a me sembra più verosimile, attribuisce il nome invece all'impresario che si chiamava Harry Fox, che per primo presentò questo tipo di ballo. Così come il valzer lento è un ballo romantico, lento, dolce, il foxtrot è un ballo molto allegro, è in 4/4, ripeto, è più veloce del valzer lento e basta così, lo eseguiranno. Allora adesso vi presento la coppia, Daniela e Walter. Accomodatevi, prego. Con il loro foxtrot.
Tanto facciamo un grandissimo applauso, sono stati bravissimi, bravi. No, io volevo chiedere al mio direttore esecutivo se viene magari a fare un valzer insieme a me, chissà. Scherzo. Dopo magari dai, facciamo delle prove, però anche brasiliana, tipo tipico ballo brasiliano ci sta, anche insieme al valzer sta perfettamente. Bene, noi ci vediamo tra poco, rimanete ancora lì che dopo comunque vi daremo i contatti di tutti i nostri ospiti. In pubblicità ci vediamo dopo, Salotto Pamela.